E tu che sai quali porti a aprire, sembri sapere come va a finire Sei qui per dire, che meglio devi ancora venire Che meglio devi ancora venire Viva Roma nell'imente, in mezzo Invernizzi, 3-2, il sorpasso, il controsorpasso, tutti sotto la gratinata, tutti ad abbracciare il bomber Ha altri problemi a cui pensare, e tu che sai bene dove andare, devi sapere come va a finire Lancio per Invernizzi, il duello, tutto di potenza, prova ad andarsene sul filo dell'out, pallone in mezzo, regoli! Il gol azzurro, si avvicina Romanelli, eccolo servito, pallone sul destro, la sconclusione, il gol Portiere ingannato, distanza siderale per questo calcio di punizione, non credo che voglia concludere in porta Comunque parte Romanelli, ha fatto gol da casa sua, ha fatto gol da casa sua, 3-2 Detto al passaggio Romanelli, Lischi lo vede, Romanelli, mulla Roman, ancora lui a festeggiare Romanelli, vede Viso, ottimo il pallone, il pallonetto, la smorzata del portiere, Lischi di potenza! Palla per Viso, alza la testa il centrocampista, il lancio col contagiri, la frittata del portiere Invernizzi 2-0, 2-0 Recupera la sfera Romanelli, in velocità, mette il turbo, 3-2, campo aperto per il numero 11 Servelischi, a tu per tu, col portiere sul filo dell'uscita, il 3-0, tutti ad abbracciarlo, voglio andarci anch'io Romanelli, limite dell'aria, fa tutto da sé, ancora Romanelli, Romanelli, piazza al destro Cala il poker, 4-0 Recupera la sfera, ancora la San Giovannese, nuovamente Viso, campo aperto per Invernizzi, la doppietta E dal poker arriva la scala reale Segui per me, meglio vivo ancora a venire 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 Parte Invernizzi, gol col cucchiaino Viso, mette in movimento, Bicchi sul lato corto dell'area di rigore, palla dentro per Romanelli, Romanelli vede il rimorchio, Invernizzi lo serve, sfera centrale per Lischi, Lischi carica al destro, segna, sterminando una famiglia di ragni all'incrocio Romanelli, Pallone sul secondo palo, Regoli, 1-1 Viso, il Traversone, Invernizzi di testa, la prima respinta e poi il sinistro, 2-1 il zorpasso come a Gavorrano Palla su Lischi, nell'uno contro uno, l'anticipo dell'azzurro, pallone dentro, Invernizzi a porta vuota, 1-0 Regraining us They will not control us We will be victorious We will be victorious Lancio su Regoli che difende con la spalla al pallone vede a rimorchio Papa, eccolo servito 1-0, primo gol di Papa un gol davvero benedetto palla per Papa, al sinistro Benedettini sbaglia completamente 1-1, proprio un gol da Giubileo dentro ancora per Regoli nell'uno contro uno vediamo se il pallone è ancora buono dentro per Mugelli, il primo sigillo azzurro del capitano 1-1 il lancio ancora di Cacciapuoti in vernizia in posizione regolare il diagonale 2-0 partita chiusa con il Gualdo 2-0 ancora un lancio per Invernizzi sempre non in offside Invernizzi il destro 3-0 Calatol Tris tutto dell'Uruguagio Invernizzi Invernizzi lanciato nell'uno contro uno può attendere l'arrivo di compagni si accentra il centro avanti mette dentro per Regoli il mancino 1-0 palla dentro ancora per Vezzi il sinistro sul primo palo 2-0 Pianese in ginocchio tutti a festeggiare adesso dal corner Svetta Nocentini il no ce l'ha messa 3-1 gara assolutamente in cassaforte Grazie a tutti Yeah You're really coming down You're coming so like you're sleeping at night Oh Really coming Oh Oh Please Don't ever let me be I only wanna be by your side Please Don't ever let me be I only wanna be by your side Ancora il corridoio di buono per Regoli Regoli tiene palla in campo mette dentro Invernizi sul primo palo anticipa tutti 1-0 Ancora il taglio per Regoli fatto fuori subito il primo uomo anche il secondo il destro sul primo palo 2-0 Ancora palla per Romanelli Romanelli lo slalom fatto fuori decisamente l'avversario il sinistro scarica in gol il pallone e tutta la rabbia per l'infortunio alle spalle Grazie a tutti Grazie a tutti Il meglio deve ancora venire Ti voglio credere perché tu ci credi Perché sei dolce tanto quanto sei dura Io ti voglio credere perché sei sicura di qualcosa Ti voglio prendere e mi aspetto di tutto E non deve essere per forza perfetto Io ti voglio prendere perché ciò che hai fatto adesso